sapere antico e moderno. Iscriviti al canale e metti mi piace. Dieci frasi di auguri di buon anno. A volte, le migliori cose iniziano con un finale. Buon 2024. Ti auguro che sia per te un anno speciale. Di felicità, gioia e desideri. Buon 2024. 2024. Così come l'anno nuovo si avvicina, così si avvicinano le nuove speranze. Non mi resta che augurarvi un anno meraviglioso. Ti auguro di trovare sempre un motivo per sorridere ogni giorno. Buon anno, con il cuore. Un augurio per il nuovo anno, regalatevi un'ora al giorno di felicità. Buon anno nuovo a tutti quelli che vanno avanti, alla loro fatica e alla loro speranza. Buon 2024. Che l'anno nuovo ti doni per ogni tempesta un arcobaleno, per ogni lacrima un sorriso e per ogni problema una soluzione. Tutta la famiglia si unisce a me per augurarti un meraviglioso 2024. Che la salute, l'amore e il successo ti accompagnino in tutti i tuoi progetti. Buon anno a tutti voi. Fate in modo che questo sia un anno ricco di soddisfazioni. Non sperate in un bel 2024, ma rendetelo tale. Buon anno nuovo. Vi auguro amore, serenità, felicità, salute, successo e tutto ciò che conservate nel profondo del vostro cuore. Grazie per la visione.